Bellissimo, sembravo io che giocavo, sbagliavo l'ordine delle carte Malfurio, scommettiamo che adesso è un agrotoken Malfurio da legge, per forza Beh, almeno abbiamo cambiato Ah, questo me lo tengo giusto per... Perché hai portato Fortuna prima? No, perché se è un agrotoken non ce ne rifottiamo L'elementale era già... ma sì, dai Allora, senza parole Voglio morire Un attimo, apri l'occhio Ma perché dall'occhio no? Dalla carotide qua È ma una penna È anche dalla patotide È una penna, no? Vabbè È un jade È un jade Magari è quello tuo finto No, no, è il jade vero È un vero jade questo Ah, che aveva giocato con l'idolo di Giada Giada gioca Ma boh, mette l'annuncio della pubblicità ogni 5 minuti Io? Perché mai dovrebbe fare la pubblicità a me sto tizio? Questo ce li conserviamo Boh Perché mettere la pubblicità a me? È la pubblicità di Twitch, credo A me non supporta sicuro, quindi non la voglio quella pubblicità Lui è un jade, quindi io direi di tenermi questo Sento odore di cibo Sì, anch'io sento odore di cibo Sarebbe anche il caso di andarsi a cibare O questo per pescare O questo per iniziare a counterare tutti i trilioni di jade che fa Che tra parentesi, ovviamente, l'unica carta che pulisce il jade Non l'ho messo, perché anch'io c'ho un sacco di carte da uno Parola del potere, ombra, morte Parola del potere, ombra, morte Questo per il momento non ancora È così, mira Sì, miriamo Proviamo a pescare adesso Al prossimo turno Sì, va bene, nel senso, proviamo a pescare Tanto lui, essendo jade, dovrebbe rampare un po' Scusa, ma perché metti la pubblicità a tre? Non lo so perché mette la pubblicità Abbiamo, sennò, due visualizzazioni in più Questo lo vogliamo subito Lo potenziamo Questo va bene Ma non è un po' troppo forte questa carta come stazio? Questa qui è fortissima A costo tre? Infatti, infatti, se tu volevi vincere l'arena giocando prete Dovei scegliere solamente questa carta Tanto l'arena io non trovo mai carte di tre Io trovo fuochi patui, i manichini Quando c'erano i manichini meccanici Sai che c'è? Io così posso mettere questo per tempo Tanto ci abbiamo l'altro E curati Cibo Sì, decisamente Cibo è anche buono Sto ancora ridendo da una bestia di prima Questo tizio è proprio disperato Mazzò Non c'è una chip L'Irlian gli è andato un po' male Questo non ci serve Contro di lui Sicuro? A parte il taunt Non c'è niente Che può giocare Che può essere fastidio Magari c'è Aya Sì, ma abbiamo altre tre carte Che possono silenziare Dopo giochiamo a questo Che cosa fa quella che non la conosco? Ci fottiamo il suo deck C'è nel senso una copia del suo deck E te lo metti nel tuo mozzo? Sì Quindi c'hai un misto druido Sì 19 più 19 Sarebbe Arriviamo ad avere una cosa tipo 37 carte 36 35 Ma non ci conviene Ti saranno le carte tue Gli puliamo tutto E vuoi anche il mazzo? Quasi quasi No, non possiamo avere anche il mazzo Stieff Oh oh Vabbè Non è un problema Ma è forte questa carta Oh oh Quella ti piglia? A uno vale l'altro Che non ti rubavi il mazzo? Era comodo No, è più bello uno così È una giocata a tempo O niente male Se lo dici tu Peschiamo? O silenziamo? Silenziamo Aya? O peschiamo? Aya ce la vorremmo anche fregare Direi vero Potremmo pescare Tanto ci abbiamo Ci abbiamo lo sconto Mi penso Ma si sono Si sono scambiate Le cose d'amore Oh ok Potremmo usarlo dopo Grandissima strontza Ehi Amore Lo dovevi schiantare No non ci cambia Curati uno dei tizi Quei due tre Si Forse era meglio il tre tre Da curare Che c'ha più vita No questo ce lo dobbiamo conservare Vabbè però Un Aue Lui non ha Aue È un È un druido Non c'ha Aue Boh non lo so Adesso hanno tutti Aue Fu così adesso gioca Pioggia di stelle L'unico L'unico in tutto Vabbè che comunque Le due Che falle E adesso gioco questa Ti ammazzi tutti Si Uno me l'ho Fotto Cosa ti Ah Ti Io voglio quello dorato Lo voglio quello dorato Vero Ma tanto che te ne fai Questo qui Potremmo No Tanto Ammazziamo tutti Cioè zo Ammazziamo tutti E no Giocati quello da sette Alba No, fattiamogli ne uno Sì Facciamolo così Sono indeciso La pulisci? Sì A quel punto No, era Perché turno dopo posso Pulire sto tizio e giocare questo in casa Però lui ha finito con le diffusioni della piaga Anche lui è un anti Un anti-sfiga Un'anti-qualcosa Attanto l'ha silenziato A quel punto era meglio che tutto lo vieni Eh no, è zero in pratica perché si scuda di uno Sì Ma pulisci? No Peschiamo A quel punto li pulisci tutto? O vuoi prima pescare? Pulire tutto non puliamo Come no? Con la pozione? Eh no, ci abbiamo ancora il qua Non saprei E sai com'è che lui c'ha ancora una miriade di jade a fare? Vai e pesca allora Oppure ci fottiamo il suo mazzo C'è Davide che vuole benedictarlo Lo benediciamo? Quante carte c'è? Sono 13 carte Così è stato deciso Così è stato Davide se perdiamo è colpa tua Così è stato deciso Voilà Però proprio in mezzo Sì Obedisco Chi è Garibaldi? È quello che ha detto Obedisco Benedictalo Vedi adesso ci esce la carta più inutile del druido Ti immagini? Del connozio Anche perché no Ci abbiamo una spazzata Abbiamo un idolo di jada A meno che non ce l'abbia in mano Le infestazioni Abbiamo le sue infestazioni No forse ce l'ha in mano una Vabbè Non le ha giocate E non aveva modo Cioè non aveva senso Ecco la Aya Eccola E hai visto? Te l'ho detto che era meglio Sì ora la silenziamo Abbiamo le sue infestazioni nel deck adesso Eh sì perché non ce l'ha in mano Non ce l'ha in mano Vedete la giocata propria A me perché non è uno sfigato come me Le infestazioni non ne ha Dai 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 Guarda che giocata pro adesso Uno e due e faccio Abbiamo le infestazioni Abbiamo le infestazioni No ce l'abbiamo però Non mi muovere il braccio Perché non voglio fare casino Abbiamo le infestazioni E mo si è giocato tutto senza carta Abbiamo le infestazioni Abbiamo le infestazioni Abbiamo le infestazioni Infestazioni Dai bottone rosso Su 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 Ammetti Ammetti la sconfitta Ammettila la sconfitta Ammetto la sconfitta Per la natura E invece Non vuole Non vuole Non vuole ammettere la sconfitta Perché non vuole ammettere la sconfitta Ammetti la sconfitta Ammetti la sconfitta Deve ammettere la sconfitta Perché non ammette Perché non ammette la sconfitta Vuoi mettere handwin E li pulisci tutto? Vuoi che giochiamo handwin? E che Altrimenti che cosa propone? Giochiamo handwin Siamo proprio delle persone Siamo proprio delle persone Comunque si fa tutto freddo Arriviamo Buonissimo Aspetta che già vi ha bestie Non arriverà Già dare a bestie Giochi la tizia Solo io posso Sono l'unica vera giada E quindi Non si è già da eggia Non si è già da eggia Senza giada Chai La infestazione Dai Voglio giocare una sua infestazione Dai La soddisfazione Non l'hai Dammi la sua infestazione Dai che non le ha pescate Ce l'ha ancora sicuramente nel deck Dammi la sua infestazione No Metti il mammutino Prima potere E non cambia niente Perché Se noi facciamo potere Così potere Non possiamo pescare Se invece faccio e pesco Vediamo Perché non costa zero Non ho messo Razzacus Per ovvi motivi Cioè non l'ho messo Razzacus Non so perché non l'hai pescato No non l'ho messo proprio Razzacus Dai sto scherzando Mi sei scaduto un sacco Davide Mi sei scaduto tantissimo Cioè a parte il fatto che mi hai fatto venire diabete E poi sono gelofo adesso No di te non di me Allora questo possiamo fare così Poi facciamo così Nel frattempo facciamo così Poi facciamo così Poi facciamo così E soprattutto non sono verde ancora Ancora Per il momento Per il momento non sono verde Poi giochiamo anche questa Giusto perché sì Anche se avremmo dovuto tenerla Come attivatore al turno dopo Però io sono fiducioso Di pescare l'infestazione totale Al turno dopo Adesso vinciamo Love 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 Abbiamo vinto 3, 4, 5 Quello lo distruggiamo Quello si mette un'armatura a manetta No l'è finita Allora facciamo 1 così 2 così 3 così 4 così E tutto in faccia Sì vinciamo Io ci fai Le sue infestazioni Dammi la sua infestazione Dai voglio giocare la sua infestazione Voglio infestarlo per benino Senti Hai visto che ce l'ha La mia infestazione Anche No solo che adesso Eeeh Eeeh Restiamo Solo che lui adesso Già da bestie effettivamente Dovevi ascoltare Dovevi ascoltare No ma perché l'abbiamo portato così poco Perché l'abbiamo Poin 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 Anche perché adesso Adesso non può già dare Perché c'ha un behemoth E un idolo di Giada Ah no Ha giocato tutte e due No li ha giocati tutte e due Gli idoli di Giada Non ne ha Se l'ha dimenticato Che le aveva mette Boin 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 Master Bros on duty Boin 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 Giovani Per noi dopo questa grandissima Facchinata Dopo 10 partite La prima vittoria No è la seconda vittoria La seconda L'antitutto funziona Questo breaking meta Eeeh Sì Come direbbe Come direbbe Tice Abbiamo rotto il meta Toi boi E poi fa la canzoncina Che non ho idea Di che canzoncina fai Cioè We break the meta guys Sono anche biondo Con meno brufoli E anche più vecchio Però Ahahah Ahahah